what keeps the planet spinning. San Giorgio di Valpolicella sorge su una collina ai piedi del Monte Solane e dal borgo si domina un territorio molto ampio che spazia dal lago di Garda a tutta la pianura veneta. Il luogo dove sorge San Giorgio è abitato sin dalla preistoria, ma il villaggio, così come lo vediamo oggi, ha origini longobarde. Benvenuti a San Giorgio in Grana Poltron, che il parla città se le smaccion. Il centro storico si è sviluppato attorno alla pieve e nel corso dei secoli ha assunto una forma allungata che segue la dorsale collinare. L'aspetto attuale della pieve di San Giorgio è in gran parte riferibile a quello che la Chiesa assunse nel XII secolo. Lo stile essenziale che caratterizza gli interni è dovuto ad un restauro degli anni '20 del Novecento che esalta la nudità e la purezza delle pareti. San Giorgio è stupenda, è un paese meraviglioso e c'è una vista mozzafiato. San Giorgio ha un rapporto strettissimo con la pietra perché sorge sulla pietra ed è costruito in pietra, tutta rigorosamente locale. L'estrazione nella zona di San Giorgio risale a più di 2000 anni fa e la prova è l'Arena di Verona, che è stata costruita con le pietre di questa zona e di queste cave. È dal tempo dei Romani che qui in Valpolicella si coltivano certe varietà di uva e soprattutto si adotta una tecnica chiamata appassimento appunto per la produzione del vino con queste uve. I Romani non avevano possibilità di conservare il vino come si fa adesso e quindi probabilmente avevano pensato di conservare le uve e vinificarle più avanti durante l'anno. Ecco che queste uve però non è che rimangono come le si raccoglie, ovviamente appassiscono concentrando appunto tutti gli aromi, i succhi e quindi anche gli zuccheri, e il vino che viene vinificato successivamente ha una gradazione alcolica superiore oppure un grado zuccherino superiore, sicuramente un vino più importante. Ecco com'è nato l'Amarone appunto circa 2000 anni fa. Tutt'oggi si produce ancora con questa speciale tecnica ed è questa l'unicità della Valpolicella.